Figli di Scozia, io sono William Wallace. William Wallace è alto due metri. Sì, l'ho sentito dire. E uccide i nemici a centinaia. E se ora fosse qui, distruggerebbe gli inglesi con palle di fuoco dagli occhi e fulmini tavanti dal culo. Sono io, William Wallace. E ho dinanzi agli occhi un intero esercito di miei compatrioti. Decisi a sfidare la tirannia. Senza libertà cosa farete? Combatterete? Contro quelli? No! Fuggiremo! Certo, chi combatte può morire. Chi fugge resta vivo. Almeno per un po'. Agonizzanti in un letto, fra molti anni da adesso. Siete sicuri che non sognerete di barattare tutti i giorni che avrete vissuto a partire da oggi per avere l'occasione, solo un'altra occasione, di tornare qui sul campo, ad urnare i nostri nemici che possono toglierci la vita. Ma non ci toglieranno mai la libertà!